Bella faccia, craftami un piccone, mi raccomando, che cavolo hai fatto? Nulla di più semplice, craftami un piccone Piccone abracadabra Ce l'hai? L'hai fatto? Ecco Vediamo, che schifo Quello, quello me lo chiami piccone tu? Certo, in diamanti, diamanti non li avevamo, ho fatto questo Fermo qua, ti faccio vedere io un vero piccone, fermo eh Nederite? No, ma che nederite? Allora, guarda qua che cosa c'ho in mano Lo riconosci? Ma che cavolo è il piccone di Capitano America? Il piccone della Francia, no, guarda qua la faccia E il piccone esplosivo Ho combinato una TNT all'interno del crafting del piccone E adesso c'ho il piccone che esplode Tu sei pazzo, non si può giocare con queste cose Ma certo che si può, anzi è più divertente giocare con questi Sei pazzo, dopo Nocce si arrabbia Nocce non si arrabbia, lo vuoi provare? Sì, dammelo, dammelo, dammelo Ah, ecco, sei pazzo, non puoi giocarci poi però Fai attenzione, è molto potente Che su di te? No, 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 su di me non funziona Però fa male Eh? Ti piace, eh? Non romperlo, eh? Bella faccia Bella faccia Guarda che rompe anche la bedrock, fai attenzione Che cosa? Non ti sento, sono qua su Ho detto che rompe anche la bedrock, devi fare attenzione Bella faccia Io gliel'avevo detto Non gli devo dare queste armi in mano a bella faccia Sono troppo pericolose per lui Queste armi vanno eliminate dalla faccia della terra No, tu vai eliminato dalla faccia della terra Ora ti faccio vedere un'altra arma super bella Bella faccia, procurami una mela d'oro No, basta Io ho le diavolerie strane Procurami una mela d'oro, dai Procurami una mela d'oro Dai, andiamo Andiamo Dai Dai Ecco, bravo bella faccia Hai trovato la piramide Dammi il piccone No, no, no Dammi il piccone Allora, adesso noi andiamo a prendere una bella mela d'oro Bella faccia, chiaro? Ma sicuro che ci sia qua, non è detto Vabbè, al 90% si trova, dai Fai attenzione, non finire sulla pressure Attento Fermo Sono qua su, ti guardo Ok Vediamo, mela d'oro Mela d'oro Uh, mela d'oro incantata Ti sto buttando le cose dall'alto Ok, ho trovato la mela d'oro E adesso? La smetti Adesso, vami a prendere degli sticchetti Subito, al volo Vami quello, vami quello, vami quell'altro Sei o non sei oggi il mio collaboratore, scusa? Ma certo che sono il tuo collaboratore E allora, stick Provati Dai Vieni Dove sei? Hai visto la mia batteria da qualche parte? La tua batteria? La mia batteria? No, non l'ho vista, mi dispiace Eh, devo suonare Vabbè Ora ti faccio vedere, bella faccia Io ho poca vita, giusto? Al momento Beh, però Posso craftare No, quello ne ho tantissimo Però posso craftare Una pala con la mela d'oro La pala che mi ridà la vita Guarda Ma che cavolo è quella roba? Io avevo tre cuori E adesso ne ho di nuovo dieci Ma scusa, ma Guarda, proviamola anche con te Quanta vita hai? Ai ho Basta, ne ho poca Hai presente le mele caramellate? Ho mezzo cuore È vero, è una mela caramellata Hai mezzo cuore? Tieni Scava e guarda che la vita ora ti si rigenera subito No, non la devi mangiare Devi scavare Oh mio Dio, è vero È bello, eh Oh, è vero, non riesco a fermarmi Voglio più vita Voglio più vita No, no, non puoi avere più vita Ecco cosa succede Vediamo se posso craftare anche quella con la mela d'oro incantata Non credo, eh Quella incantata è troppo forte Allora, aspetta No, non va, infatti Però, bella faccia Possiamo craftare il moltiplicatore di oggetti e mostri Che cosa? Sì, hai capito bene Vieni qua Eh, non penso di aver capito Hai mai visto una spalla di smeraldo? Eh, un pochettino di volte, sì No, non è vero Non l'hai mai vista Guarda questo coniglietto piccolino Guarda qua No, lascialo in pazzo Guarda, vieni qua coniglietto No, coniglietto, lascialo Oh, aiuto Vieni qua coniglietto Guarda Ne muore uno, ne esce un altro Ma i blocchi I blocchi cosa? Ma questi blocchi sono cascati dal cielo Sono cascati dal cielo Ma che dici? Ti giuro? Ma figurati I blocchi non cascono mica dal cielo Bella faccia I blocchi non cascono mica dal cielo Bella faccia Ma che cosa dici? Quella spada è maledetta Quella spada è maledetta Non lo dico io Oh cavolo, ho poca vita Aspetta che la rigenero Ok, perfetto Ora è tutto ok Andiamo dal villager Moltiplichiamoli No, bella faccia Ho un'idea migliore Moltiplichiamo i diamanti Esatto Allora, però guarda Faccio vedere appunto Che si può moltiplicare Ecco un villager Guarda Una Alla faccia si può moltiplicare No, guarda Tre, quattro, cinque Villager infiniti Villager infiniti Villager infiniti Villager infiniti Fermati Fermati Calma Prova a moltiplicare anche te Ai, ai Dammi con la spada Per fortuna Non si può moltiplicare Bella faccia Maledetta spada Aspetta Ehi, possiamo moltiplicare i diamanti Lo sai, vero? Mio e mio Moltiplicherò tutto Il cibo che voglio No, no No, no Bella faccia Ma sei stupido? Ragazzi Perdonate il mio amico Per favore Ha poco cervello Non è colpa sua Dobbiamo modificare No, dobbiamo moltiplicare i panini Te lo dico io Sì, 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 sì E le torte Fermo Non ti muovere Guarda qua Iniziamo a moltiplicare i diamanti Non sta succedendo niente Sei sicuro? Non sta succedendo nulla? Ma certo Vedi che non succede niente Te lo ho detto Sì, sì, è vero Non succede proprio nulla Dammi quel piccone di Capitano America Non succede proprio niente Niente Di niente Di niente Infatti abbiamo riempito la caverna di diamanti Non succede niente Dammi quel piccone Ora guarda No, ora Uno Miei, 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 miei Guarda quanti diamanti Abbiamo riempito Non ci credo Il mondo di diamanti Allora, dobbiamo fare adesso un blocco intero di diamanti Sai perché? Perché? Eh perché, ora ti faccio vedere io Comunque Perché 2 più 2 non fa 3 Una cosa Se queste cose finissero nelle mani sbagliate Per fortuna sono nelle mie mani però Eh, infatti mani sbagliate Guarda bella faccia Guarda cosa succede se finiscono nelle mani giuste Te lo impedirò Lascia perdere No No Rimpiamo il mondo di blocchi di diamanti Siamo tutti ricchi Tutti miei, grazie Siamo ricchi Siamo ricchi Finalmente posso farmi il trono che ho sempre desiderato Finalmente posso andare in vacanza ai Caraibi Ai Caraibi, ecco, perfetto Ecco, perfetto, vedi? Bellissimo, no? Ah sì, sì Allora bella faccia, devi procurarmi delle piume Staccatele dal sedere No, col cavolo Ho bisogno di piume Dammi delle piume, ho detto Ecco, bravo bella faccia Moltiplichiamo, moltiplichiamo i polli Moltiplicazione dei polli Moltiplicazione dei polli Abbiamo bisogno delle piume ve la faccia Ci servono tante piume Guarda Guarda quanti ne sto producendo Allora, adesso crafteremo questa Guarda, è molto semplice Basta fare così Poi così E crei la zappa volante Zappa volante, che cavolo farò mai? Oh! È volata Ma dove è andata? È volata Ma come è volata? Sì, è volata Ma dove? È volata Ma che cavolo di zappa è? Inutile No, non è inutile Bella faccia Vedi, comunque puoi scavare Tutto quanto E poi vola via Ma in che senso vola via? Vola via Ma non ho visto che è volata Bella faccia La zappa ha una vita Non può di certo stare qua tutto il giorno Ma è inutile questa cosa Sarà qualcosa di più utile Ok, ti faccio vedere qualcosa di più utile E allora, bella faccia Sta a guardare Perché io qua c'ho L'ascia Con il secchio d'acqua Ma che cavolo Guarda Guarda questa pecora Ma perché? Ma tu guarda questa pecora Oh Vabbè Non si prova No, io non funziona No, non funziona con te Ui Ma perché vanno così in alto? Eh, perché l'ascia MLG, vedi? Li fa volare in aria Proviamoci con un Iron Golem Dammi, dammi a me, dammi Tieni, bella faccia Provaci con un Iron Golem No, no, prova a te, prova Ah, prova, prova Vai, vai tranquillo Vai Casca! Eh Certo che sei proprio stupido Certe volte, bella faccia E l'ultimo oggetto della mia collezione Invece è L'arco Del Teletrasporto Questo per craftarlo Non è troppo difficile Ti faccio Lo vuoi vedere il crafting? No, dammi l'arco direttamente Dai, no Ti faccio vedere il crafting No, no, dammi l'arco direttamente Facilissimo, bella faccia Fai un arco normale Hai presente l'arco normale? Sì, sì E al centro ci metti una bella Ender Pearl Oh Lo vuoi provare? Sì, direi Tieni, prendi un po' di frecce Sai perché lo voglio provare? Perché? Perché così Ah, dammi questa Me ne vado il più lontano possibile da te Arrivederci Ok Ciao Arrivederci Ragazzi, l'arco del teletrasporto è una figata Appena la freccia colpisce qualsiasi punto Poi ti teletrasporta là dentro Come se fosse un Ender Pearl Ti prendo a te, bella faccia? Eh? Oh, dove sei? Sono qui? Sono qui? Sono forse qua? Oh, magari sono qua Oh no, sei qua, magari? Non ti trovo più, bella faccia Eccoti No, bella faccia Mi fai impazzire così, bella faccia Mi fai impazzire Aspetta che ho poca vita Rigenero Ecco, perfetto Ma questo è bellissimo Ma bella faccia Tutti sono bellissimi Quindi Cosa ne pensi dei miei oggetti hacker spettacolari? Che Dammi lì Tutti un attimo No, non ti do neanche uno Allora, qual è il tuo preferito tra tutti? Allora, il mio preferito È quello della spada, dai La spada moltiplicatrice Però anche il teletrasporto è carino Ah, perché? È la zappa a volante, no? No Ragazzi, spero che questo video vi sia piaciuto Mi raccomando, lasciate un super mi piace Dal vostro Kendall è tutto E noi ci vediamo domani con un prossimo video Ciao